cari amici oggi celebriamo con gesù la misericordia la coroncina della misericordia ecco da questo luogo dove tutta roma è visibile dove ci siete tutti voi e insieme con voi ecco chiedo a gesù di benedire questa città e di dare misericordia in nome del padre e del figlio e sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male ame ave o maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dì prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte ame io credo in dio padre onnipotente creatore del cielo e della terra e in gesù cristo suo unico figlio nostro signore il quale fu concepito di spirito santo nacque da maria vergine patì sotto ponzio pilato fu crocifisso morì e fu sepolto discesa agli inferi il terzo giorno risuscitò da morte salì al cielo siede alla destra di dio padre onnipotente di là verrà giudicare i vivi e i morti credo nello spirito santo la santa chiesa cattolica la comunione dei santi la remissione dei peccati la resurrezione della carne e la vita eterna ame eterno padre io ti offro il corpo sangue l'anima divinità del tuo dilettissimo figlio signore nostro gesù cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero Gesù confido in te eterno padre io ti offro il corpo sangue l'anima divinità del tuo dilettissimo figlio signore nostro gesù cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericord Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Gesù confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, sangue e l'anima divinità del tuo dilettissimo figlio, Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Gesù confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, sangue e l'anima divinità del tuo dilettissimo figlio, Signore nostro Gesù. Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Gesù, confido in te. Eterno Padre, io ti offro il corpo, sangue e l'anima divinità del tuo dilettissimo figlio, Signore nostro Gesù Cristo. In espiazione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Gesù, confido in te. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi misericordia di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi misericordia di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. O sangue d'acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in te. O sangue d'acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confidiamo in te. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici. Padre del Cielo, che sei Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo, che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Misericordia di Dio, che scaturisci dal seno del Padre, confido in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità, confido in te. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confido in te. Misericordia di Dio, sorgente che mani dal mistero della Trinità, confido in te. Misericordia di Dio, che nessuna mente né angelica né umana può scrutare, confido in te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confido in te. Misericordia di Dio, sublime più decenni, confido in te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confido in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confido in te. Misericordia di Dio, che scende al mondo nella persona del Verbo incarnato, confido in te. Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del Sacro Cuore di Gesù, confido in te. Misericordia di Dio, racchiuso nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori, confido in te. Misericordia di Dio, imprescutabile nell'istituzione dell'eparistia, confido in te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confido in te. Misericordia di Dio, che istituisti il Sacramento del Battesimo, confido in te. Misericordia di Dio, che ci giustifica attraverso Gesù Cristo, confido in te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confido in te. Misericordia di Dio, che ci abbracci specialmente nell'ora della morte, confido in te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confido in te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confido in te. Misericordia di Dio, che converti peccatori induriti, confido in te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confido in te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli incomprensibili ai Santi, confido in te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confido in te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confido in te. Misericordia di Dio, sorgente di ogni nostra gioia, confido in te. Misericordia di Dio, che da nulla ci chiama all'esistenza, confido in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle tue mani, confido in te. Misericordia di Dio, che corona tutto ciò che esiste ed esisterà, confido in te. Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi, confido in te. Misericordia di Dio, amabile conforto dei cuori disperati, confido in te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano pace, confido in te. Misericordia di Dio, che speri speranza contro ogni speranza, confido in te. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, oh Signore. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, oh Signore. Preghiamo. Dio eterno, la cui misericordia è infinita, e qui tesoro della compassione inesauribile. Rivolge a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la tua misericordia, finché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo. E non smarriamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla tua santa volontà, la quale amore e misericordia. Amen. Preghiamo. Consacrazione al mondo e alla Divina Misericordia. Dio, Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel tuo figlio tuo Gesù Cristo, e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore, ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo, chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, scontigi ogni male e fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te Dio, uno e Trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e risurrezione del tuo figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Ecco, chiediamo a Gesù, a termine di questa coroncina, di benedire questa città, ma non solo Roma, tutta l'Italia, l'Europa e tutta l'umanità e il mondo intero. Saludato e ringraziato in ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento, sia lodato e ringraziato in ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento. Cari amici, un cordiale saluto. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Grazie a tutti.